Vicino di casa Passaggio passaggio da qualche parte da qualche parte da qualche parte da qualche parte conservare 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 corona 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 ulteriore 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 perdonare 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 colpa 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 loro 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 vicino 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 di casa passaggio passaggio da qualche parte da qualche parte da qualche parte conservare conservare Corona Corona Ulteriore Ulteriore Perdonare Perdonare Colpa Colpa Grido Grido Loro Loro Vasto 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 Corretta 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 Che cosa Che cosa Che cosa Che cosa Che cosa Rifiuto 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 Cravatta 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 Taxi taxi pure popolare desiderio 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 vasto vasto morto morto corretta corretta che cosa che cosa rifiuto rifiuto cravatta cravatta taxi taxi pure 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 popolare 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 desiderio desiderio giro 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 gattino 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 drogheria drogheria settimo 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 stupido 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 guida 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 o o o o nulla nulla quale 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 dito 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 giro giro gattino gattino drogheria drogheria settimo settimo stupido stupido guida guida o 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 quale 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 dito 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 secolo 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 doppio doppio raccontare due volte contanti primo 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 disegnare disegnare aderire aderire difficile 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 soleggiato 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 secolo secolo doppio doppio raccontare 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 due volte due volte due volte contanti contanti primi primo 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 piccolo disegnare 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 soleggiato soleggiato salato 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 nessuno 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 spazzare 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 paradiso paradiso cura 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 rosa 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 obiettivo salta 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 disco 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 salato salato nessuno spazzare spazzare paradiso paradiso cura cura rosa rosa obbiettivo obbiettivo salta salta Disco Disco Costa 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 Cartone animato Cartone animato Cartone animato Cartone animato Intelligente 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 scacchi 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 confortevole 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 palazzo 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 soggetto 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 soffio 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 misurare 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 deve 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 costa costa cartone animato cartone animato cartone animato intelligente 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 scacchi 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 confortevole confortevole palazzo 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 soggetto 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 soffio soggetto soffio soffio oglobulet soffio rompere insetto ritorno privato privato suolo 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 dolce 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 coraggio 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 spiegare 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 servire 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 mordere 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 rompere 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 insetto insetto ritorno ritorno privato privato suolo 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 dolce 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 coraggio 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 spiegare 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 servire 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 mordere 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 questo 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 scalata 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 fortunato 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 seguire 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 così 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 lavanderia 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 imbarazzato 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 cittadina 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 piatto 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 bisogno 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 questo questo scalata scalata fortunato fortunato seguire seguire così così lavanderia imbarazzato imbarazzato cittadina cittadina piatto piatto bisogno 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 perdona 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 sentire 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 Attento! Lamentarsi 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 Incidente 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 Di fronte Di fronte Di fronte Di fronte Campo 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 Elicottero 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 Citare Odiare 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 Sentire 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 Attento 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 Lamentarsi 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 Odiare Coincidenti Odiare Min Schlossi Odiare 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 Ero elicottero citare odiare fiducia fiducia fuga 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 tutti e due tutti e due tutti e due minuscolo minuscolo luminosa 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 qualcosa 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 mai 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 lacrima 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 a buon mercato a buon mercato a buon mercato prendere in prestito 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 fiducia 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 Fuga Fuga Tutti e due Tutti e due Minuscolo Minuscolo Luminosa Luminosa Qualcosa Qualcosa Mai Mai Lacrima Lacrima A buon mercato A buon mercato Prendere in prestito Prendere in prestito Spiagge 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 Sembrare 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 Irritato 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 Dietro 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 Buio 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 Splendere Splendere Giapponese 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 Bocchio Una volta Spiaggia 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 Sembrare Sembrare Irritato Irritato Fra Fra Dietro a Dietro a Amichevole Amichevole Buio Buio Splendere Splendere Giapponese Giapponese Una volta Una volta Circo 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 Colla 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 Stresciare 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 Crescere Permettere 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 Generale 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 Affamato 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 Dove? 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 Circo Circo Lupo Colla Colla Strisciare Crescere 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 Permettere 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 Generale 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 Affamato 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 Dove? Dove? Celebrare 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 Dove? Favore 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 Sabbia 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 ingegnere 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 chiaramente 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 pratica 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 francese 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 volere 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 noi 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 introdurre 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 moderno Moderno. Favore. Favore. Sabbia. Sabbia. Ingegnere. Ingegnere. Chiaramente. Chiaramente. Pratica. Pratica. Francese. Francese. Volere. Volere. Noi. Noi. Introdurre. Introdurre. Fretta. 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 Ambulanza. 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 comunque capitale capitale utile utile dizionario dizionario gusto gusto lavoro amulanza comunque comunque capitale capitale utile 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 angelo angelo dizionario dizionario gusto gusto guardaroba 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 lavoro lavoro al di fuori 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 giovane giovane presto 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 frustrare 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 un altro calma calma sopra sopra mercato mercato senza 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 prestare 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 al di fuori al di fuori giovane giovane presto presto frustrare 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 un altro un altro calmo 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 senza prestare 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 dentro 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 calmo polvere polvere solitario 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 lingua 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 ancora ancora posare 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 lingua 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 LISCIO POTEVA POTEVA AVENTURA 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 DENTRO DENTRO POLVERE POLVERE SOLITARIO SOLITARIO LINGUA LINGUA ANCORA ANCORA POSARE POSARE LIMITE LISCIO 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 POTEVA POTEVA AVENTURA AVENTURA LISCIO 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 POTEVA LISCIO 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 saldi paio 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 tradizionale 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 appartenere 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 pigro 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 sparare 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 Sparare. Maniera. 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 Globo. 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 Bloccare. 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 Corto. Corto. Saldi. Saldi. Paio. Paio. Tradizionale. Tradizionale. Appartenere. Appartenere. Figro. Figro. Sparare. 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 Maniera. Maniera. Globo. Globo. Bloccare. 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 Capitano. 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 Vista. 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 Pesante. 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 Diventare. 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 Parecchi. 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 Programma. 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 Capaci. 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 mente mente grado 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 castello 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 capitano capitano vista vista pesante pesante diventare diventare parecchi parecchi programma programma capace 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 mente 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 Grado Grado Castello Castello Vita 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 Mossa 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 Esprimere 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 Mossa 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 Agor Olio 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 Tosse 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 Patata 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 Cartello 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 Corsa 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 Onesto Onesto Signore Signore Olio Olio Tosse Cora Tosse Cora これは By the way Myna Corsa In giro In giro In giro In giro Mal di testa Mal di testa Mal di testa Mal di testa Vertiginoso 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 Confuso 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 Pezzo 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 Fornitura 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 Differenza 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 Spazio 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 Cerchio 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 Riparazione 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 In giro In giro Mal di testa Mal di testa Vertiginoso Vertiginoso Confuso Confuso Pezzo Pezzo Fornitura Fornitura Differenza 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 Spazio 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 Cerchio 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 Riparazione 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 Contenere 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 Medicina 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 Continua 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 Mensola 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 Capire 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 Importante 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 Persona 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 Simpatico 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 straniero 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 appena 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 contenere contenere medicina medicina continua continua mensola mensola capire capire importante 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 persona persona simpatico simpatico straniero straniero appena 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 eccitare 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 discutere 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 certo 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 tra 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 disconnected straniero femenie cім es tà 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 Sposare. Vacanza. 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 Trova. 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 Ufficio postale. Ufficio postale. Ufficio postale. Ufficio postale. Eccitare. Eccitare. Discutere. Discutere. Smussato. Smussato. Certo. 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 Tra. Tra. Dividere. Dividere. Sposare. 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 Vacanza. Vacanza. Trova. Trova. Ufficio postale Ufficio postale Strano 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 Trascorrere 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 Paghimento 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 Da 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 Fissare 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 Rotolo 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 Nervoso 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 Coppia Coppia Sciopero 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 Pubblico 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 Strano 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 da fissare rotolo nervoso nervoso coppia coppia sciopero sciopero pubblico guadagno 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 insieme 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 aspro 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 parete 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 meravigliarsi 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 preferito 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 secondo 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 sedersi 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 abbastanza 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 riempire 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 guadagno guadagno insieme insieme aspro aspro parete parete meravigliarsi meravigliarsi preferito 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 secondo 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 sedersi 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 momento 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 undicesimo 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 i soldi I soldi? I soldi? I soldi? Perché? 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 aumentare linguaggio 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 guaio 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 progettista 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 mal di stomaco mal di stomaco mal di stomaco mal di stomaco passato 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 momento momento undicesimo undicesimo i soldi i soldi i soldi perché perché aumentare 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 linguaggio linguaggio prima ampsono ma guaio progettista mal di stomaco mal di stomaco passato silenzioso silenzioso conoscere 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 marmellata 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 diligente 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 aspettarsi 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 costruire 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 marzo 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 presto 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 arachide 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 prendere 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 Silenzioso Silenzioso Conoscere Conoscere Marmellata Marmellata Diligente Aspettarsi Costruire Marzo Presto Presto Arachide Arachide Prendere Prendere Dolori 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 Creare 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 Passatempo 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 salvare roccia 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 perdere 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 ricco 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 ogni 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 indossare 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 spingere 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 dolore dolore creare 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 passatempo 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 salvare salvare roccia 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 Ricco Ogni Ogni Indossare Indossare Spingere Spingere Passo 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 Isola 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 Causa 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 Intelligente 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 Scusare Scusarsi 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 Vaso Vaso Prezioso Prezioso Ignorare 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 pace passo isola causa intelligente scusarsi scusarsi vaso vaso volontà volontà prezioso prezioso ignorare ignorare pace pace sacco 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 scegliere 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 bagno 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 stare in piedi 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 PROFITUM PERFICIONARE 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 essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo filato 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 caro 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 pensare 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 sacco sacco scegliere scegliere bagno bagno stare in piedi stare in piedi stare in piedi bolla bolla perfezionare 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 essere d'accordo essere d'accordo filato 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 caro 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 pensare pensare crepa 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 significare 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 diffusione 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 pazzo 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 poesia poesia tavolo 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 cioccolato regalo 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 meglio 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 febbre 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 crepa crepa significare significare diffusione diffusione pazzo pazzo poesia poesia tavolo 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 cioccolato cioccolato regalo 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 meglio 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 febbre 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 Starnuto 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 Graffiare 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 Museo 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 Cinese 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 Ladro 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 Contare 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 Scambio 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 Incontro Pericoloso Pericoloso Nascondere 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 Starnuto Graffiare Graffiare Museo Museo Cinese Cinese Ladro Ladro Contare Contare Scambio Scambio Incontro Incontro Pericoloso Pericoloso Nascondere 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 Sesto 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 Vela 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 Bene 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 scienza il quarto il quarto il quarto il quarto pacco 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 dentifricio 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 tirare tirare coca cola maniglia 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 sesto sesto vela vela bene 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 scienza scienza il quarto il quarto il quarto pacco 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 dentifricio dentifricio tirare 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 coca cola coca cola coca cola maniglia maniglia chiodo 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 rumor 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 assistere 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 apprezzare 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 accedere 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 Grotta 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 Villaggio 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 Escursioni a piedi Escursioni a piedi Escursioni a piedi Escursioni a piedi Spesso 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 Metà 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 Rumoroso Rumoroso Assistere Assistere Apprezzare Apprezzare Accedere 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 Grotta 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 here Militare Orle Campuri Villaggio Escursioni a piedi Escursioni a piedi Spesso Spesso Metà Metà Contro Dinosauro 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 Data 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 Está 調 Teatro Erba Erba. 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 Di. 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 Dimenticare. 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 Ottenere. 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 ottenere solo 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 contro contro dinosauro dinosauro data data già già teatro teatro erba erba di di dimenticare dimenticare ottenere ottenere solo solo anche se anche se anche se anche se a voce alta a voce alta a voce alta abbraccio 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 a voce alta la voce alta abbraccio avrima avrima abbraccio avrima a voce alta abbraccio Condanna, frase Taglia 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 Ascolta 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 Miracolo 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 Sveglio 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 Maleducato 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 Anche se Anche se A voce alta A voce alta Abbraccio Abbraccio Diplomato Diplomato Condanna Frase Taglia Taglia Ascolta Ascolta Miracolo Miracolo Sveglio Sveglio Maleducato Maleducato Arrabbiato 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 Ombrello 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 Movimento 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 Congratulazione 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 L'agro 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 Macchina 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 Immagine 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 Ordine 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 Trane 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 Vero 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 Ombrello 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 Movimento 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 Forse Congratulazione Congratulazione L'agro L'agro Macchina Macchina Immagine Immagine Ordine Tranne Tranne Vero? Vero? Velocemente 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 Amaro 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 Ragazzo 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 Classe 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 Scogliattolo Ristabilire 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 Gara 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 Terribile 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 Per favore Altro Velocemente Amaro Ragazzo Classe Scogliattolo Scogliattolo Ristabilire Ristabilire Gara Terribile Terribile Per favore Per favore Altro Condividere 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 Rispetto Rispetto Attraverso Impaurito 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 Abitudine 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 Azienda Azienda Fallimento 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 Comico. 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 Qualunque. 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 Discorso. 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 Condividere. Condividere. Rispetto. Rispetto. Attraverso. Attraverso. Impaurito. Impaurito. Abitudine. Abitudine. Azienda. Azienda. Fallimento. Fallimento. Comico. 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 Qualunque. Qualunque. Discorso. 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 Ottavo. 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 tesoro. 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 Sangue. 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 Pellacanestro. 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 Lotto. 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 Stazione. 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 Dovere. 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 Natale. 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 Interessante. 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 Ottavo Tesoro Tesoro Sangue Sangue Pellacanestro Pellacanestro Lotto Lotto Stazione Dovere Natale Natale Interessante Interessante Come Come Proprio Durante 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 Entrata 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 Potere Mostra Mostrare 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 Forma Forma. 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 Università. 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 Mezzo. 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 Portare. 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 Potrebbe. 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 Proprio. Proprio. Durante. Durante. Entrata. Entrata. Noioso. Noioso. Mostrare. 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 Forma. Forma. Università. Università. Mezzo. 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 Portare. Portare. Potrebbe. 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 Stanco. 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 Palestra. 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 Gettare. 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 Linea. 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 Premio. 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 Hanke. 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 Delizioso. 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 Timido. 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 Quotidiano. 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 fazzoletto stanco palestra gettare gettare linea linea premio premio hanche hanche delizioso delizioso timido timido quotidiano quotidiano fazzoletto fazzoletto se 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 giunghila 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 serratura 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 questi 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 ma part i tipo maggior parte storia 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 diverso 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 pulito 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 vario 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 sbucciare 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 giungla serratura serratura questi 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 maggior parte maggior parte maggior parte storia storia sbucciare diverso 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 pulito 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 Vario Vario Sbucciare Sbucciare Preferire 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 Leggere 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 Martello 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 Stagno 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 Male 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 Filme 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 accanto niente niente preferire leggere leggere martello stagno stagno male film paura avviso avviso accanto accanto niente dormire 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 credere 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 insegnare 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 raccogliere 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 pettine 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 giornale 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 ospedale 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 box auto box auto box auto box auto cucina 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 famoso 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 dormire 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 credere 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 insegnare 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 raccogliere raccogliere pettine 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 positive zum we pettie subscribed box auto cucina famoso ragno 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 dare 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 attraversamento pedonale attraversamento pedonale attraversamento pedonale ruvido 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 polpo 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 genitori viaggio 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 copia copia aspettare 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 Allievo. Allievo. Ragno. Ragno. Dare. Dare. Attraversamento pedonale. Attraversamento pedonale. Ruvido. Ruvido. Polpo. Polpo. Genitori. Genitori. Viaggio. Viaggio. Copia. Copia. Aspettare. Aspettare. Allievo. Allievo.